C'è chi ti promette la luna, chi ti promette le stelle, chi farà un nuovo universo se sarà il caso. Noi non ti promettiamo, facciamo. Media Triveneto, il nuovo network del Nord-Est. Chiama senza impegno allo 0434 31 63 25, orario ufficio, da lunedì al venerdì. info@mediatriveneto.com. Cordiale saluto gentili amici e amiche alla Visione all'Ascolto, ben ritrovati per quanto riguarda questo appuntamento live su Friuli TV, gli aggiornamenti di cronaca dalla nostra regione per quanto riguarda le ultimissime, come si dice in questi casi. Dunque andiamo a vedere cosa è successo. Innanzitutto partiamo col discorso legato al Covid. Su 3.738 tamponi molecolari sono stati rilevati 196 nuovi contagi, con una percentuale di positività del 5,24%, 3.763 i test rapidi antigenici realizzati, 567 i casi riscontrati, pari al 15,07%. Le persone ricoverate in terapia intensiva sono 7, mentre i pazienti ospedalizzati in altri reparti 160. Nella giornata odierna si registrano i decessi di 8 persone. È fondamentale la riforma del mercato elettrico. La recente escalation del prezzo del gas naturale, dell'energia elettrica, rende necessario accelerare lo sviluppo di nuova capacità di produzione elettrica da fonte rinnovabile. Così il presidente di Confindustria Carlo Bonomi in un convegno oggi a Pordenone. Sono più di 20 i milioni di euro che la Regione Friuli Venezia Giulia ha investito per la promozione e lo sviluppo di Sappada dal suo ingresso e sono oltre 2,4 milioni che ha messo a disposizione per l'adeguamento e il potenziamento di piste di sci di fondo e di immobili in vista del Festival Olimpico Invernale della Gioventù Europea in programma dal 21 al 28 gennaio 2023. Che vede la cittadina montana protagonista insieme ad altre località della nostra regione. Lo ha ricordato l'assessore alle infrastrutture e territorio Graziano Pizzimenti, che questa mattina nella sala di rappresentanza del comune di Sappada ha partecipato alla consegna dei lavori per l'ampliamento di un immobile strategico che sorge nella zona degli impianti sportivi. Con lui il presidente del comitato esecutivo EIOF FVG 2023 e il sindaco della città. Nel 2021, condizionato dalla pandemia, il Consorzio del Prosciutto di San Daniele, per la propria strategia di comunicazione, ha adottato la omnicanalità, integrazione tra canali on e offline. Con la sinergia tra attività virtuali e reali, il Consorzio ha monitorato canali tradizionali e digitali e le strategie di spaziare tra media offline e online si sono rilevate vincenti. E con questa notizia chiudiamo qui questa edizione flash. Grazie come sempre per la visione all'ascolto. Non resta che augurare a tutti voi un buon proseguimento di giornata. Ulteriori news sul nostro sito friulitv.net. C'è chi ti promette la luna, chi ti promette le stelle, chi farà un nuovo universo se sarà il caso. Noi non ti promettiamo, facciamo. Media Triveneto, il nuovo network del Nord-Est. Chiama senza impegno allo 0434 31 63 25, orario ufficio, da lunedì al venerdì. info@mediatriveneto.com.